Amici sportivi, appassionati di calcio, benvenuti al campo della Fincantieri per la sfida tra Cus Palermo e Trapani. Calcio valida per la 17ª giornata del campionato regionale allievi under 16. In qualche modo Spanò riesce a liberarsi, a recuperare il pallone. Il servizio per la posizione regolare, ma è bravissimo Lo Galbo. Poi Ammucciato cerca di innescare Spanò. Avanza Spanò. Il tracciante per Ammucciato in area di rigore. Ammucciato sinistro. È il miracolo di Lo Galbo a mettere la palla in calcio d'angolo. Grande chance. Il calcio d'angolo per il Trapani. La battuta verso il cuore dell'area. La spizzata di Di Gaetano. Ancora Lo Galbo va sul pallone. Tarantino conta i passi. Guarda la porta. L'arbitro fischia in questo istante. La battuta di Tarantino che la fa girare e alla fine la blocca senza grossi problemi Benivegna. Poi Spanò. La palla centrale con Ilari che serve dall'altra parte Trapani. Il destro di Trapani è il vantaggio della formazione ospite con Trapani che incrocia bene con il destro, batte Lo Galbo e sblocca la partita qui alla Fincantieri. L'intervento da parte di Di Matteo. Colpo di testa di ribuffo, poi la palla rimbalza pericolosamente dalle parti di Bongiovanni che controlla, calcia con il sinistro, blocca Lo Galbo. Intervento di Zora, poi ancora Trapani che attacca con Di Gaetano in progressione offensiva, il terzino che va alla conclusione. La parata in due tempi da parte di Lo Galbo. Poi Alessandro va a lottare in mezzo a due, riesce a tenere il pallone da Alessandro. Passaggio deviato, c'è Viola che può caricare il destro e palla sul palo. Ad un passo dal pari il Cus Palermo. C'è la battuta da parte di Calisti col sinistro. Pallone che spiove dentro l'area di rigore. Non ci arriva Mistretta. La palla rimbalza dalle parti di Viviano. E la palla che si perde alta sopra la traversa. Altra chance per il pareggio per il Cus. Storie tese nell'area di rigore con Mistretta redarguito all'arbitro. Ora la punizione con la battuta di Novara nel cuore dell'area di rigore. Colpo di testa di Ruffino. Poi il primo ad arrivare è Ilari che va alla conclusione con il destro e trova un gol straordinario, il gol del 2-0 per il Trapani. Gran tiro da parte di Ilari, non può nulla Lo Galbo e allora raddoppia il Trapani. La battuta lunga ed è così infatti finisce 2-0 in favore del Trapani che porta a casa la vittoria. In questa partita decisivi gol dei centrocampisti. Nel primo tempo Trapani, appunto nel secondo tempo Ilari.